e guarda spaminucci guarda spaminucci parinderello guardalo guarda quanto è bello qua guarda che beccatottino eh ma già qua è lui ciolli no è un dirinderuccio mmm 5 io facendo nozzo nozzo ciolli ah all'elementario eri già così grande sta gente ancora sta mangiando mangiando ma è sfondata aspetta questa non è una sceva tu vuoi il i i i vedo i Alla prossima Fai il serio. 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 Fai il serio.